E guardare questo... I go all this, you know, with a horn. Oh my goodness. Era molto più piccolo, poi... E allora qui sono. E sabbia cresciva così. Si allargava. Si anneva all this. Se l'attrice... ...forget you and put you right. Filme le...le... Buono. Un cano bello, col cano... C'è che devi tirare. Grazie.